Ciao a tutti! Cosa c'hai, Maxim? E cosa è questa? Ah, una grande pista? Apriamo? Aspetta. Dobbiamo uscire la macchina. Che questo. Cosa c'hai là? Guarda. Cos'è quella? Ah? Si apre e si chiudi? E quella fa qua. Ah? Così. E mettila là sopra, così. Oppa! E questa cosa fa? Così. Così? Ci vanno tutte le macchine? Che cosa? Papà. Ah? Papà. In cesta? Dai, metti gli altri, dai. E dov'è? Mm? Dov'è? Sì. Allora, passi. Dai, un'altra. Un'altra. Che le vanno via. Piano, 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 piano. Oppa! Dai. Dai. Eh? Apro? Così. Due. Vanno piano, piano, piano. Prendi con questi? No, dopo. Dopo? Così. Mettili qua, così. Oppa, guarda così. Guarda. Oppa. Maxi. Guarda, mettili qua che fa così. Mamma, sai che cosa posso? Lascia stare da solo. Hai visto?
Aspetta che solo si apre. Tutti macchine, dai, mettile tutti macchine. Oppa. Dai, adesso mettile di qua. Maxine, mettile di qua. Apri. Così. Oppa. Dai, un'altra. Prendine un'altra. Gira, giro. Ah, così. Apri. Oppa. Un'altra. Gira, così. Oppa. Adesso qua è così. Ah.